fidi di barba color stagnola tra peli rosso castagna gli occhi stretti di chi sembra che guardi in cagnesco la vista è abbandonato per un quarto e una riga di libro si imbroglia tra le altre righe e gli occhi si spezzano come barrette di wafer mentre nel mondo milioni d'altri occhi si chiudono e altrettante barrette di wafer si spezzano come barrette di wafer puzza di posacenele aloni di olio sul petto getto la canotta macchiata sul pavimento pancia tonda stomaco rigonfio postumi di vizi eccessivi prendo l'ultima birra dal frigo apro un altro libro come cosce di pollo ma le righe si imbrogliano tra le altre righe così indosso gli occhiali rotti e spessi una riga adesso è una riga bevo la birra per metà lascio il libro a metà ho bisogno di sedermi sulla tazza del cesso ho bisogno di star meglio prima del peggio figli di barba color stagnola allo specchio ricordi i giorni sporchi che tentavano di fotterti ricordi di lei che rideva sui tuoi pianti che cosa resta di un sogno andato a male tiro la catenella dello sciacquone tiro giù tutto merda nera carta igienica gialla tutto va giù figli di barba color stagnola trapeli rosso castagna tutto andrà giù accendo una sigaretta mi alza in piedi squilla il telefono la sua voce squilla più del telefono ciao come stai come un dio all'inferno sai che posso raggiungerti anche lì se voglio ti aspetto so Grazie a tutti. Grazie a tutti.